No, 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 no! Fermi! Almeno una decina di persone verranno multate in queste ore per il mancato uso della mascherina durante la manifestazione regionale Novax e No Green Pass che si è svolta a Padova sabato pomeriggio. Il numero di sanzioni però potrebbe essere maggiore dopo gli accertamenti che in queste ore sta facendo la questura di Padova. Circa 4.000 i partecipanti al corteo che si sono radunati in piazza Duomo sabato sera poi hanno sfilato lungo le strade cittadine blindate per il terzo sabato consecutivo per evitare momenti di tensione e consentire l'afflusso in città di chi invece non voleva partecipare alla manifestazione. Soliti slogan come giù le mani dai bambini. Molti minorenni fatti sfilare in prima fila tra icone religiose e simboli che evocavano il nazismo. In piazza si sono viste anche svastiche disegnate nei cartelli contro gli esponenti del governo. Prima di iniziare i manifestanti hanno fatto anche un minuto di silenzio contro la scelta del governo di introdurre il Green Pass. Dopo una lunga agonia ieri hanno giro in maniera detentiva la democrazia. Un attimo di raccoglimento!